Ciao a tutti, ultimo video dell'anno, inizio a distribuire il correttore di Kiko colorazione 02 neutral della Charming Escape, lo tampono con il polpastrello e poi mi aiuto con questo pennello di Catrice in edizione limitata che purtroppo non è più disponibile, però il taglio angolato lo trovate anche nei pennelli di Zoeva. Il fondotinta di Maybelline che io ho acquistato su Amazon, vi lascio giù in info box il link diretto, che utilizzo anche come correttore, colorazione nude. Ho acquistato il bellissimo ombretto di Charlotte Tilbury, edizione limitata, è stato sold out per un po' sul sito, prezzo esoso 30 euro, ma riuscite a trovare prezzi più competitivi sempre su Vinted. È un bellissimo ombretto multicromatico che ha queste sfumature turchese, viola, blu, riesce a dare questa bellissima lucentezza alla palpebra, a creare questi giochi di luce, dura tutto il giorno e io non ho dato primer. Si lavora benissimo anche con il polpastrello come piace a me, vado solo a creare la transizione con il bronzer di Physician Formula, anche di questo vi lascio il link giù in info box, l'ho trovato su Amazon, è uno dei migliori bronzer preferitissimi di sempre. Party All Night, edizione limitata di Kiko, vado a creare la V finale dell'occhio con questo blu intenso metallico color notte e vado anche nella rima ciliare inferiore. Pettino le sopracciglia con il Brown Styling Soap Set di Essence e poi vado a definire il tratto con questa matita di precisione sempre per sopracciglia di Kiko con cui mi trovo benissimo. Le fisso poi con questo prodottino di Catrice che volumizza e crea comunque un'intensità allo sguardo che mi piace molto. Definisco i tratti del viso sempre con il bronzer della Physician Formula, trovate tutte le shade su Amazon e poi utilizzo questo mascara di Maybelline Green Edition, una mousse nera intensa che mi piace molto, cipria perfezionatrice di Kiko che vado a dare i miei punti luce, polvere finissima, cialda bellissima, un evergreen ormai di Kiko stupenda. Visto l'ombretto protagonista, vado a distribuire il Fenty Glow, uno dei miei gloss preferiti. Questo è il look finito, io vi faccio tanti auguri di buon anno, di buona fine, miglior principio. Tanta serenità a tutti voi e ai vostri cari, ciao da me.